E non dirò con l'orgoglio che mamma Chiara ne magica l'indomica purezza del mio penace. Banchettare ogni giorno con un pidocchio, avere il ventre logoro dalle marce e il ginocchio, completamente sporco nel tutto il tuo vento, rendersi prima chissima, cortese. Col fatto che voi tutti, tutti siete guasconi nella vostra. Resto in giri, crudito e onograffito, e poi copri a parchi fiotti con la bus. E poi ci terrei molto che anche voi mi amaste, bimbi lo sana che anche tu mamma. Dunque voi servite il re, qui, coi. Votra cugina mi manda a domandare dove l'è lì nascosto, domani mi può incontrare. Ci sono cose da dirvi. Non ti avevo cacciato per un mese. Così sono combinato. Spiacere è il mio piacere. Io amo essere odiato. Aggressivo! Se avessi carnato un monolite, io me lo abbatterei. Sono venuto della piazza! Amo, senza peccato. Ma lui non lo sa d'altronde. Per ora, ma presto verrà a saperlo se l'ignora. Un povero ragazzo, che fino a qui mi amò timide. Mignatura! Migliora! E fu lui! E strangolò come niente. Le due serbe. E che dopo un po' di ginnastica hanno fatto l'abitudine. In effetti, io vi parlo proprio dall'altronde c'è. Cristiano! Cristiano! Rosana! Io vi riconosco, nemici miei inconsessi. Menzogna, cotardia, doppiezza, compromessi. Voi mi darete di matto, lo so. Ma non mi importa. Io vi batto, io vi batto, io vi batto! Voi mi strappate tutto. La loro e la rosa. Servitevi. La loro e la rosa. La loro e la rosa. Grazie a tutti.